notte toscana profili di gozzi ciondolano al beccheggio e nera lastra l'acqua cardata da scirocco culla il mare la terra e spuma cangiante alla notte l'arena a carezza morbillo di tremule luci la scura pelle del cielo si riempie lingue d'asciutto ribelli rubano l'orizzonte alle tenebre appuntando profili sottili dilabili fuochi posticci esala il respiro di praterie sommerse salsedine dona a labbra mie insipide nell'immoto ritmo che crono sconfitto abbandona al silenzio cristallizzo lo scibile mio ed umano serro le palpebre stanche è nero su nero l'angore d'angoscia mi monta come questa perenne marea l'anomalia del vivere nostro è un vinile ascoltato arritroso